Musica Adesso Signore e signori Ladies and gentlemen Cos'è? Come cos'è? Ladies and gentlemen è inglese Tu sai l'inglese? Sì sì Allora se sai l'inglese dovresti rispondere yes Ok No ok Se uno sa l'inglese risponde yes Ok No ok Se uno sa l'inglese risponde yes Yes, di yes Yes Oh Adesso puoi dire una cosa in inglese Ok Uno in inglese si dice one Ripeti one Due si dice one one Ma che one one Voglio farti un test Per sapere se sapete l'inglese Sei pronto per il test? Sì sì E tu sei pronto per il test? Sì E allora Test of translation Test of translation E tu sei una testa di cazzo Scusate Allora cortesemente Se avete un telefonino che fa anche le fotografie Sappiate che se li fotografate adesso questi due signori Potrete ricattarli per tutta la vita Sei pronto? Sì sì sono trontissimo No benissimo E tu sei pronto? Sì sono pronto Allora parliamo un po' di voi Tu ad esempio sei sposato Devi sempre guardare là Tu ad esempio sei sposato Sei fidanzato No no io sono single Ah sei single Sì sì mi piace stare tutto da solo Lo sai come dice il proverbio eh Chi fa da sé Diventa cieco Certo però che ti vedo un po' magrolino Dovresti andare dal dottore Ci sei andata dal dottore Mi ha detto Snettila di nasturdarti Perché? Perché ti sto visitando Ecco perché Cazzolini Segaiolo Basta Non litigate Oh signore Ho capito chi è Non è Louis Armstrong È Homer Simpson Fermi Per vedere se è Louis Armstrong O Homer Simpson C'è solo un sistema La prova del salsicciotto Io adesso gli metterò il dito davanti alla bocca Se lui lo zannerà come se fosse un salsicciotto Vuol dire che è Homer Simpson Se no Vuol dire che è Louis Armstrong Vado? Mi guarda male Vado vado Ah ah mi ha morsicato Ah è Simpson È Simpson Mi ha morsicato Questo non è Louis Armstrong Adesso lo cancello No Come no? Perché? Non sei Louis Armstrong? Sì Non sei Homer Simpson? No Me lo puoi dimostrare? Sì Come? Cantando? Sì Posso cantare assieme a te? No No Questo non è Louis Armstrong E adesso lo cancello No E invece ti cancello Cominciamo con il naso No No Senza naso no Ma non solo il naso Ti cancello anche il contorno Guarda No Senza contorno no Ti cancello anche gli occhi No Gli occhi no Dostardo Dostardo Ci hai fatto una canna E tu hai capito cos'è un'illusione Poi dicono che l'uomo non deriva dalla scimmia Tu lo sai che l'uomo deriva dalla scimmia Vero? Anche la donna Cosa te lo fa pensare? Mia suocera Grazie a tutti ieri Grazie a tutti ieri Sai cosa ti dico? Sai cosa ti dico? Dillo. Se non ci fossi io, tu non mangeresti. Voi canterete in playback. Cosa vuol dire cantare in playback? Vuol dire che voi muoverete solo la bocca, io canterò e il maestro li metterà la base musicale. Nel blu. Nel blu, di tinto di blu. Sei lice di stare lassù. Et voilà. Suonava, suonava felice. C'è il vento e il sole va ancora più su. Lentro il mondo. Lentro il mondo di anziano sta risa lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. No, la musica dolce suonava soltanto per me. Dai che ce la fai! Dillo anche da e e sa tumi perché può venire acabaと思ine un colore. Cosa vuoi? sentire di stare in asso con te.